Se dunque non siete stati fedeli nella disonesta ricchezza. Questa parola è molto difficile, no? Perché si contraddice, no? Come fai a essere fedele, che è una cosa buona, no? La fedeltà è una virtù, con una cosa disonesta, con una cosa ingiusta. È impossibile, no? Questa parola ci mostra lo sguardo che Dio ha sulla nostra vita. Lui conosce perfettamente i nostri cuori. Cioè, sa una cosa, che noi qui non stiamo nel paradiso, siamo esuli, siamo lontani dalla verità, siamo lontani dalla felicità. Quello che stiamo vivendo qui è ingiusto. Qua dice che disonesta, ricchezza, la parola giusta è ingiusto. Adokeia in greco, interessantissimo, perché adokeia, a in greco è alfa privativo, cioè quando c'è questo a davanti nega quello che è dopo. E dokeia è giusto, quindi adokeia è ingiusto, va bene? Ingiustizia. Che vuol dire? Che noi su questa terra stiamo vivendo senza giustizia. Cos'è la giustizia? Per questo Gesù è venuto sulla terra per giustificarci, no? Per farci giusti, per farci tornare di nuovo giusti davanti a Dio. E che vuol dire essere giusto davanti a Dio? E cosa vuol dire essere ingiusto davanti a Dio? In mitologia greca, Adokeia è una donna bruttissima, proprio brutta, e sai che cosa? Tutta tatuata. Interessantissimo. I tatuaggi sono legati all'ingiustizia. Questo già della sapienza greca, che non è la sapienza della Bibbia, sapienza umana, carnale. C'è qualcosa lì, perché il tatuaggio sempre segna l'appartenenza, no? Come l'orecchino. L'orecchino lo portavano i servi, gli schiavi. Il tatuaggio, l'orecchino, fa parte della ingiustizia, perché tu appartieni alla ingiustizia. Faccio un esempio brutto, però anche le mucche, anche le pecore, quando per far vedere che sono di qualcuno, le mettono qua, le forano l'orecchio, no? E, oggi c'è il codice a barre, però quello era il vecchio codice a barre, l'orecchino era il vecchio codice a barre. I pirati, tutto per far vedere che sei appartieni a qualcuno. Allora questa era brutta e piena di tatuaggi. Oggi uno si veste, brutto, sono brutti, pantaloni tutti rotti, cioè che c'è di bello, c'è di esteticamente bello? Niente. Le facce, i capelli tagliati, cioè, che cos'è? È bello. Sono tutti quelli che stanno in galera a Guantanamo, perché appartieni a una ingiustizia, cioè chi sta bene è elegante, qualsiasi cosa mette è elegante, cioè c'è una eleganza, una bellezza. Dico questo perché c'è luce, tenebre, paradiso, inferno, vita con Dio, giustificata, una vita giusta. Vita giusta vuol dire per Israele il giusto è quello che vive in intimità con Dio, che fa la sua volontà. Gesù conosce i nostri cuori, dice Dio conosce, cioè io conosco i vostri cuori. Voi siete attaccati al denaro, cioè quello che per voi è buono è detestabile, cioè fa schifo, è da buttare via, è un abominio per Dio, cioè tutto il contrario, cioè quello che è tenebra per Dio è da buttare via, per voi è buonissimo. Vi dice qualcosa questo? È esattamente il frutto del peccato. Perché qual è stato il peccato? Prendere, decidere cosa è bene e cosa è male. Decidere cosa è giusto e cosa è ingiusto. Quello. Il demonio ha spinto Adamo ed Eva a decidere da se stessi che cosa è giusto e cosa è ingiusto. Ognuno di noi può prendere la sua vita oggi, la prende, possiamo prendere un momento e prendere la mia vita. È giusto? Di fronte alla mia vita, di fronte a questa situazione, di fronte a questa relazione, cosa è giusto e cosa è ingiusto? È giusto che io, per esempio, mi vogliono prendere dei soldi, mi vuole fregare, non so, l'assicurazione della moto, c'è un incidente, quello che sia. È giusto che io lotti, che io combatta? O è ingiusto? Cosa è giusto? È giusto avere rapporti prematrimoniali? È giusto denunciare, farmi giustizia da me? Cosa è giusto e cosa è ingiusto? Questo lo decidiamo noi, fino all'abominio, che è giusto che due omosessuali si sposino e abbiano dei figli, cioè è giusto, e tra 20 anni, 10, sarà giusta la pedofilia, è giusto l'aborto, è giusta l'eutanasia, no? Allora, Gesù dice conosce i nostri cuori. Allora, capite, adesso ho fatto tutto questo discorso per far capire questo, perché così si capisce facilmente questo Vangelo. Tu sei ingiusto, capito? È inutile. Tu e io siamo ingiusti, cioè non stiamo nel paradiso. Allora Dio ci offre una possibilità. Come puoi essere tu
giustificato? Come puoi ottenere la giustificazione? Come puoi vivere da giusto avendo un cuore ingiusto? Tu sei un peccatore, io sono un peccatore, va bene? Mammona è la sostanza, il patrimonio. La parola patrimonio è una parola aramaica, mammona, è una parola aramaica che vuol dire il patrimonio, i soldi, ma non soltanto, i campi, però se vogliamo dire tutto, perché padre, patrimonio, viene da patri, no? Da padre, cioè tutto quello che io ho ereditato da mio padre. Che cosa ho ereditato da mio padre? Il corpo, gli occhi, tutto. Io quello l'ho reso ingiusto, come Adamo ed Eva, ho reso ingiusta la mia vita. Ho usato i miei occhi, le mie mani, i miei soldi, il mio corpo, il mio sesso, tutto l'ho usato ingiustamente e continuo a usarlo ingiustamente, con violenza, per legare gli altri, eccetera. Come posso purificare? Come si può purificare questo? Allora si capisce. Fatevi amici con le ricchezze ingiuste. Siate fedeli in quello che voi rendete ingiusto, con quello che è ingiusto per voi. Cioè con la mia vita di oggi. Se siete fedeli nella cosa piccola, qua dice nel poco, dice in italiano, invece in greco dice la cosa più piccola. Se voi siete fedeli in quella più piccola, allora sarete fedeli anche in quella vera, autentica, che è quella della casa. Cioè cambia tutto, tu puoi tornare alla casa del padre. Come? Che cosa ha fatto questo maggiordomo, questo che abbiamo visto ieri nel Vangelo di ieri, no? Ha preso e ha tolto, ha scontato il debito, no? A quel tempo si amministrava così, non è che c'era uno stipendio, no? Mettiamo che il padrone aveva 80 litri di vino, doveva venderli, doveva commerciarli, l'amministratore che faceva? Segnava che erano 100, invece di 80. Così chi andava a comprare gli dava i 20 litri in più. Quel 20 litri in più erano i soldi suoi, era quello che aspettava a lui. Era normale, però era questa la forma di amministrare. E c'erano molti abusi, perché uno non è che si accontentava di 20. Molti mettevano il doppio, il triplo, il quadruplo, no? Strozzando anche gli altri. Che cosa fa questo? Questo restituisce agli altri il suo guadagno. Dice, vieni qua, scrivi 80 invece di 100. Cioè torna alla verità. Perde il suo guadagno. Se uno pensa bene, dicendo togli quello, lui rimane senza soldi. Questo permette che gli altri lo accolgano. Vi dice qualcosa? Questo vuol dire che cambia completamente il rapporto che io ho con te. Io non prendo da te il mio guadagno, perché la mia vita è quello che sta, cioè sono i beni stessi del padrone. Se sono 80 litri, quella è la mia vita, sono miei. Di fatto ne usa così, di fatto continua ad usarne come se fossero suoi, ma io ti ho guadagnato a te, perché io a te non ti ho più rubato i soldi, non ho preso da te il mio guadagno, e così tu mi accogli dentro di te, cioè tra me e te non c'è più quello che è apparso dopo il peccato tra Adamo ed Eva, no? Io torno ad essere nudo, non c'ho guadagno, non c'ho niente. Che cosa c'ho? L'amore con te. Dice, per questo vi accoglieranno nelle dimore eterne, cioè è l'amore, è l'umiliazione, cioè è tornare al paradiso, dove l'altro è l'obiettivo, lo scopo della mia vita. Amarti, dare la mia vita per te, completamente nudo, cioè senza difese. È il capovolgimento. Allora in questa terra, su questa terra, quello che noi stiamo vedendo, matrimonio, fidanzamento, seminario, la vita del prete, la missione, il lavoro, lo studio, qualsiasi cosa, io naturalmente, come i farisei, sono attaccato al denaro, lo vivo ingiustamente. Per questo ci confessiamo, no? Gesù Cristo viene ancora oggi e tutti i giorni a fare giusto l'ingiusto che sei. E che cosa fa? Ti spoglia di tutto. Lascia che Dio ti spogli. Questo significa questo Vangelo. Lascia che Dio ti sieda insieme ai tuoi amici e ti tolga quello che tu usi ingiustamente. Arriva una malattia? Accetta. Ti umiliano? Accetta. Ti dicono di obbedire in una cosa che non ti piace? Fallo. Tutto questo ti fa piccolo, tutto questo taglia, ti toglie tutto. E quello è il modo in cui Dio ti mette seduto e ti dice, scrivi questo. Cancella tutto quello che io ti avevo chiesto, cancella tutta la menzogna, cancella tutta l'ingiustizia. Adesso pari, fratelli, capito? È quello che mi mette in comunione con gli altri. Questo si dà nella Chiesa, nella comunità cristiana, dove a poco a poco, io che vivevo in funzione dell'affetto di quel fratello, io che vivevo in menzogna, in ipocrisia, a poco appare un rapporto nuovo. Questo si vede nella comunità cristiana, che poi diventa la famiglia, diventa il fidanzamento, diventa il ministero di prete, libero. In tutto questo c'è una buona notizia oggi, dice la vostra, c'è la tua ricchezza. Io e te non siamo nati per vivere ingiustamente, di cose piccole, tu
sei nato perché c'è una ricchezza tua che ti aspetta, che è la ricchezza del paradiso. Allora non c'ho bisogno di farmi tatuaggi, non c'ho bisogno io non appartengo a questo mondo, non appartengo alla ingiustizia, alla bruttezza. Poi dopo la giustizia, nel mito greco, la giustizia prende a frustate, a pugnalate e ammazza la ingiustizia. La giustizia, che la bellezza, vince. Allora diamoci oggi alla bellezza, diamoci. Perché devo continuare a tenere questo marchio con una mucca, con una vacca? Perché a chi appartengo io? Appartengo a Cristo. Allora io non ho bisogno di bucarmi l'orecchio, di mettermi tatuato, non ho bisogno di niente, quello viene tutto, quello a me ogni giorno mi ricorda che sono uno schiavo. Per questo mi fa disprezzare, per questo mi fa vivere sempre lì pieno di ingiustizia, facendo ingiustizia su ingiustizia, rubando agli altri. Oggi possiamo toglierci i nostri orecchini, quelli fisici e quelli interni, avessimo questo coraggio, di dire Signore, voglio essere libero, voglio appartenere a te. Ecco, mi siedo e tolgo quello che ho rubato, via, boom, al secchio della spazzatura, libero, perché io appartengo a te, e se appartengo a te tutto è mio, tutto. Posso vivere la sessualità meravigliosamente, godere del sesso con mia moglie, più di tutto quello che è la pornografia che c'è. Posso godere dei miei amici, posso godere dello sport, di tutto, perché faccio la tua volontà, perché tutto è mio, vissuto con giustizia, e la giustizia è una sola, che in tutto posso donarmi, come Cristo si dona adesso a noi in questa Eucaristia, che ci fa giusti. È Lui che si è fatto come questo amministratore, è Lui che ha fatto di noi i Suoi amici. Non c'è amore più grande che dare la vita per gli amici, no? E cosa ha fatto Cristo per gli amici? Ha lavato i piedi, li ha perdonati. Questo è quello che fa ancora oggi e ci rende giusti per poter vivere giustamente, con giustizia, la vita qui sulla terra.